Sì, Ungherese che va avanti a piccoli passi, Rossoblù in vantaggio con il rigore trasformato da Lucatti, si lasciano raggiungere poco dopo dal pari di Giuseppe. E con le immagini curate da Marco Barbaglia andiamo a rivedere i momenti più importanti del match diretto dal signor Catanzaro di Catanzaro. Il primo affondo è dei locali, conclusione di Giuseppe, Marino è salvato dal palo. Scampato il pericolo, la Sinunghese cerca di imporre il proprio gioco, sostenuta da Montagnoli in cabina di regia. I rossoblù guadagnano una certa supremazia territoriale e danno continuità all'azione offensiva. Lucatti ci prova dal limite, Bastinelli è piazzato. Insiste la Sinunghese a seguito di un contatto in aria, Menchinella, Cerofolini, il direttore di gara segna il penalty ai rossoblù. Sul dischetto Lucatti trasforma con freddezza, spedisce portiere da una parte e pallone dall'altra e per l'attaccante si tratta del quarto sigillo personale in campionato e squadra che si stringe intorno al proprio tecnico Roberto Fani. Cambia il tema tattico della partita, Cannara in avanti alla ricerca del pareggio e Sinunghese che opera in contropiede, anche se l'offensiva dei locali comincia a prendere forma. E Di Giuseppe, lanciato da Fastenellini, controlla e con precisione mette a segno la rete del pareggio. Insiste ancora il Cannara in zona tiro, si vede Fastellini, Marini blocca. La ripresa si apre ancora con i locali in avanti e Sinunghese che cerca di sfruttare gli spazi. Ne guadagna la partita che comincia a offrire continui capovolgimenti di fronte con le due squadre che si allungano sul terreno di gioco e Cannara più incisiva con Ciurnelli che da sotto misura non inquadra la porta e poi con Fastellini diagonale che costringe Marini a rifugiarsi in angolo. In pratica è l'ultima emozione con le due squadre costrette alla spartizione della posta in palio con il Cannara che raggiunge il suo quinto risultato utile consecutivo e Sinunghese che muove la classifica in attesa del turno infrasettimanale quando al Carlo Angeletti arriverà il Trestina.